2...1...via! Vai! Non mangi di prima! Springe! Vai Lollo! Vieni a guarda! Vai! Vai! Vieni in una posizione! Corri! Dai! Vai! Vai! Riscarvi un po' veloce Isabel! Dai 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 dai! Ma vedere il russo così delicato... Mi proviene quasi male! Guarda vedere qualcuno che è un... Ehm... Vai corri corri Fabio! Molto a bagno! Molto a bagno! Non stringerla eh! Vai a bagno tieni! Vai Fabio! Vai Fabio! Vai Fabio! Fabio! Vieni di farci la ripianti eh! La ripianti più! No no! Non stringa! Vieni tu a bagno! Vieni Russo! Vieni a bagno! Vieni a bagno! Vieni a bagno! Non ti preoccupare! Va bene! No! Allora il camionologio si è spento dentro! E beh... Ci hanno dato già un altro da portare là! Sì! A sto giro una meno complicata! Sì! E allora... Poi a per! No! Senti che mi senti! Non è gas! No! Ma dov'è l'altro? L'ho messa l'acqua! Senti che mi senti! E' buono! No! Perché a me questo... Come questo piede mi senti! Guarda! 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 Dai! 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 No! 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 Dai! No! Ah! No! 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 Oh no! Ah! Oh no! Occhio a quella scatola, eh. Paolo, ma cosa c'entro io? Eh, mamma mia. Dai, a posto, lascia andare. Dai, a posto, lascia andare. No, no, no. Vai, vieni. Quanto manca? Vieni, vieni, Lollo. Dai, Lollo. Vieni su, sto guarda, la mamma mia. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Maso sei nei guai Maso Veloci quanto manca Vieni qua, continuo a te che ti ho capito Vediamo chi c'è, c'è il russo, il russo saluta Bene, per lo spirito giusto, bravo Guardate quali sono le vostre Ma tu sei un poppante Cosa? Sei un poppante Dopo arriva il cavettone No, no, no Ma sono fatti così Ma ti ha bianchi che la trena e me la bianchi è lei Olè Dai, veloci Dai, veloci Vincere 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 a dove si mette la mano al volo tiramelo la rotarina è giusto mi hanno detto